Elemosina triste, di vecchie arie sperdute, vanità di un'offerta che nessuno raccoglie, primavera di foglie in una via diserta, poveri ritornelli che passano e ripassano e sono come uccelli di un cielo musicale, a riette d'ospedale che ci sembra domandino un eco in Elemosina, vedi, nessuno ascolta, sfogli la tua tristezza monotona davanti alla piccola casa provinciale che dorme, singhiozzi quel tuo brindisi folle e diagonizzanti una seconda volta, ritorni su tuoi pianti ostinati di povero fanciullo incontentato e nessuno ti ascolta.